La canzone segreta di Massimo Ghini è una canzone di un musical storico di Garinè e Giovannini del Teatro Sistina, dove sia Massimo che io abbiamo lavorato. Conosco Massimo da 55 anni. L'ho cresciuto, ho cresciuto le sue sorelle, ho cresciuto anche i suoi figli. Ha sempre avuto la passione della recitazione. Da bambino faceva recite anche a scuola, insomma, gli piaceva sempre tanto. E a un certo punto ha capito che doveva fare questo. Era nato per fare l'attore. Chi l'ha scritto? È roba mia. Ah, sì? Ma io mi ricordo, lui arrivava, io e mia sorella così piccoline su, vicino al tavolo, mio fratello cominciava i suoi racconti meravigliosi e noi tutti così, ma proprio con gli occhi spalancati ad aspettare che ci raccontasse. Quando noi eravamo piccoli andavamo spesso sui set dei vari film di papà e lì era un mondo magico. Quindi immaginati un ragazzino entrare in un mondo così di favole, di storie raccontate. Per me era tutto fantastico. Lui mi ha passato questa passione. C'è un'altra canzone molto cara a Massimo che lo lega a uno degli attori italiani più amati di sempre, Nino Manfredi. E a interpretarla ci sarà un ospite dalla simpatia travolgente. Una canzone del 1932 scritta da Ettore Petrolini sarà il mio omaggio personale a Massimo Ghini in una memorabile interpretazione di Nino Manfredi. E c'è sempre stata quest'aria di romanità in casa. In più, chiaramente Nino Manfredi, che è per lui una luce, un faro, un maestro. In qualche modo gli è stato di ispirazione. Conosco Massimo da quando avevamo 10 anni, dal 65, a Viareggio. Non si sono un fratello, non ci vediamo mai, però quando ci si vede è sempre una festa. Sono qui per papà perché voglio emozionarmi insieme a lui. Prepariamoci alla lacrimuccia. Questa canzone per lui è tante cose. Secondo me, sì, si squaglia.